Prima di cominciare raga vi ricordo di mettere mi piace a questo video, di iscrivervi al canale e di attivare la campanellina In modo da ricevere tutte le notifiche dei video che caricherò Ed inoltre vi invito anche a seguirmi su Instagram perché carico sempre delle foto epiche Detto questo, buona visione Sì ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video trash di merda Un video trash di merda tutorial particolare questa volta, perché non è il solito tutorial Prima di cominciare mi raccomando in descrizione trovate tutti i miei link Tempestate di like, questo video come sempre è il video tutorial trash di merda che andremo oggi a Di Zeo Unare E' un tutorial su come fare il fluffi... Il fluffi... Il fluffi... Il fluffi... Il fluffi... Come fare il fluffi slime Ma lo slime non è quella cosa molliccia che sembra muco di naso? Via! Ciao a tutti! Ciao! Sono una, due e tre Tre persone ci vogliono per fare il fluffi slime? Oggi faremo... Il fluffy slime Ah fluffy, no fluffy Per farlo ci servirà la schiuma da barba Adesso introduciamo la schiuma da barba Io c'ho malizia, perché sono malizioso Colla bilimica E il general E chi non ha il general? Perché io c'ho l'ace Va bene lo stesso con l'ace? Va bene Però... Ah va bene, meno male, meno male Temevo di non poter fare il fluff fluff di thrift slime Un contenitore? Va bene questo contenitore? Così faccio 50 kg di slime Poi dei colori Noi usiamo questi colori Ma poi potete usare quelli che volete Raga potete usare qualsiasi tipo di colore Anche il colore verde pisello se volete E poi anche adesso La colla vinilica Io Cominciamo a mettere la colla vinilica Cominciamo con la preparazione Dobbiamo riempire il nostro contenitore di colla vinilica Questo è il gare Sembra che sta scorreggiando quella colla vinilica Che è la vita? L'ho detto io Ok C'è il tubetto della colla vinilica che sta soffrendo Raga le scorreggi viniliche E quindi raga Hashtag scorreggi viniliche Ma ora metteremo la schiuma da barba La panna da barba raga È il secondo ingrediente Che dobbiamo mettere dentro il nostro contenitore Va bene Qualsiasi Basta che Allora Basta basta È troppa È troppa È troppa È messa troppa Perché ne hai messa così tanta? Non ci posso credere Sì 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 Rigettiamo dentro tipo come si sta vomitando Tutta l'altra intera colla Sì perché se no poi È più Sì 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 Raga farà uno schiume Schifo Uno schifo pazzesco quella cosa Come puzza Che schifo E vedi che fa schifo E per giunta fa anche puzza Non solo fa schifo come sostanza Ma anche fa puzza È la puzza della menta No no La puzza della merda Perché quella è merda raga Che schifo Ora pian piano dobbiamo In genera In genera Per farlo fare più gommoso Inseriamo anche il detersivo Dopo aver amalgamato bene Dopo aver amalgamato bene la merda Che schifo Sta avvenendo Sta avvenendo Meno male che non sono lì con loro Altrimenti mi dovevo subire anche quella puzza Ok Allora Dobbiamo aggiungere il colorante Piano piano Come lo vogliamo fare di acqua? No no Facciamo tutti i colori Volevo fare Potete mettere qualsiasi colore volete Io avrei messo il verde pisello Loro hanno messo il rosa Yeah Sta prendendo rosa No ragazzi Veramente Sembra muco di naso rosa Ma figuratevi Se mettevano il verde pisello Veniva proprio Muco di naso originale Sia di consistenza Che di colore Ciao Sherry Tutto colorato Proprio veramente È disgusto Eh raga che schifo Oh non sta al caldo Eh Non voglio un po' No no Ma Udia però è bruttissimo Capito? È troppo giallo Come il catarro Che schifo Che schifo Raga è molliccio Gommoso Viscido Unto Lezzo Che schifo Stare prendendo Orrendamente Colore marrone Cioè tipo Fatto veramente Col naso Cioè tu fai E ho fatto Il fuffi slime Amalgamiamo Ben bene Fatto Questa è una Merda Tac Ragazzi Ragazzi Questo video Trash Di merda Unto Bisunto Gommoso Gommoso Viscido E schifoso Tipo Muco Di naso Finisce qui E mi raccomando in descrizione trovate tutti i miei link Tempestate di like Questo video Come sempre E come in ogni video Anche in questa merda di video La morale è solo una Come puzza che schifo Come puzza Come puzza E schifo